Bella a tutti ragazzuoli e benvenuti in questo nuovo video, io sono Maullo941 e oggi siamo tornati su Happy Wheels, signori miei Per ora sto alternando un poco video, un poco live ragazzi, però cerco sempre di non farvi mai mancare niente Oggi siamo tornati su Happy Wheels, signori miei, quindi non perdiamo tempo, aspettate che devo abbassare il volume Se no mi esplode il cervello praticamente, ok, andiamo su browser lì, raga, non perdiamo tanto, mister, mister Allora, ogni volta mi dimentico come cazzo lo sei fa, reiki, no, non questo, voglio il rating, ok grazie Gentilissimo che aggiorna, vediamo quali sono i livelli più belli, Russia Rob Swing, allora questo dobbiamo farlo per forza In onore di Alex e anche del dottor Andrew, mi raccomando, se si decide a caricare Ok, ce l'abbiamo fatta raga, ce l'abbiamo fatta, che cazzo, no fermi tutti, calma Allora, io devo un attimo sempre ricordarmi i tasti, allora con questo si muove, ok Con, come lo acchiappo io, allora se non sbaglio, con questo dovrei riuscire ad acchiappare, con questo no, ok Perché, ok, calma che si parte ragazzi, ok, seguiamo le freccette ragazzi, seguiamo le freccette Guardate tutto bellissimo con i colori della Russia, anche i rumori sottofondo sono bellissimi, signori Sembra un mondo tutto fatto di pasticcini, pastoccioso, io so scemo, so scemo ragazzi Ma quanto mi faccio di stare così scemo? Va bene, la restart è libera, ce la facciamo, ce la facciamo Allora, ce la facciamo, mi dai la corda? Ok, ce la facciamo, ce la facciamo, devi pigliarla con tutte e due le braccia Dai, è un po' di palestra zio, un po' di palestra, ultimamente non farebbe ma non cade da quel lato perché Dico, ok, ripartiamo, stiamo nuovamente tornando a fare sto livello Bella così, zio, bella, stavolta siamo bravi, stavolta ci siamo riusciti Dobbiamo cadere dritto per dritto qua, ok Spero la svastica non mi faccia nulla, ok Vodka, c'è anche vodka in questo livello A posto, c'è anche vodka, ci siete tutti raga? Un taxi matrioska, un taxi matrioska non l'avevo mai visto raga, però va bene così Stellin Nell, ma che cazzo era... Aha, ma c'è una fantasia terribile raga, una fantasia di quelle strane, giusto un poco russo il tipo che ha fatto quel livello Comunque ricordo, in onore di vodka, di Alex e del dottore Andrew Giustamente, sei una matrioska, che cosa carina Ma è tutto così... E uno è andato raga, facile, veloce e indolore Cerchiamone un altro, allora, magari qualcuno... Matrix easy, matrix easy raga, si fa per forza Matrix easy... No, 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 no Aia, aia Siamo morti Aspettate che ci devo riprovare, ci devo riprovare Devi lanciare il tavolo, bello, siamo vivi, siamo vivi Siamo... Ero vivo, ero vivo Bel livello, bello, complimenti per chi l'ha fatto Ma noi facciamo finta di non averlo mai fatto Battle run, or is this? Non so cosa voglio significare, ma noi ci facciamo Allora, il nostro figlio mi sa che rimarrà lì bloccato E infatti, io riesco ad andare in bici Dai, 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 dai Dai, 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 dai Perché le pirche, io sempre le facciate più pesanti Restart, restart, zio, ce la faccio, ce la faccio Stacca di da tuo figlio Dai, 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 tienila su, tienila su Dai, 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 bravo così Ma che cazzo sta succedendo, raga? Madonna, oh, abbiamo vinto Abbiamo vinto, è vittoria questa, raga, è vittoria Siamo nel traguardo, è vittoria Non mi interessa, non mi interessa, è vittoria Non è problema mio, è vittoria, è vittoria Siamo entrati nel traguardo, raga, quindi per forza È vittoria per forza, per forza Ball game 7 What ball game 7? Cosa vorrei dire? Ah, madonna mia, che rottura di scatole sto livello Aspettate, ci proviamo E che dobbiamo fare, zio? Come, eh, sì, aspettate, no Che io ricordo, bisogna cliccare Bisogna cliccare qualcuno? No, qualcosa? No, come Illumina, mio zio Che cazzo lo devo fare? Come lo faccio muovere io? Sì, aha, interessante Interessante, molto interessante Carino, ma perché ha una scarpa bianca e una marrone? Scusate, ecco, in questo momento facciamo la cacca Facciamo la cacca tutti assieme E noi ce ne torniamo nel menu Bello, bello, complimenti anche al 22 Ben sé, 22 Ottimo livello, sicuramente Vediamo se ce ne sono qualcuno di quelli che piacciono Allora, c'è un ball true Raga, ball true va fatto per forza Ball true va fatto per forza Allora, ci possiamo fare Dobbiamo andare su open win Open win? No, morta e sicura Ecco Abbiamo capito tutto del livello, raga Abbiamo capito tutto del livello Ripartiamo Ripartiamo che ce la possiamo fare Subito, queste palle che mi arrivano in testa Me le hanno fastidio Che vuol dire più 10.000? Madonna mia Abbiamo vinto, abbiamo vinto Bella così S'ha arrivata una caderva di palle Non è bellissimo da dire Però va bene Abbiamo vinto Va bene così, va bene così Stiamo andando bene Basketball in onore di Foxina Basketball in onore di Foxina Raga, piglala, piglala Vola Aspetta, la devo tirare La devo tirare io Aspetta Tirala Ma che cazzo La devi tirare Zio, la devi prendere e tirare Non così Ma che forza c'ha nelle braccia Quella di un bra tipo Ma che forza c'ha nelle braccia La devi pigliare la palla e tirala No, non la devi Tirala Bello, bello Tirala da 3 Annaggia di poco Annaggia di poco Ce la posso rifare Ce la posso rifare Ricordiamo sempre, raga 3 tentativi a livello E dai Livello in onore di Foxina Stiamo a fare livelli tutti in onore degli iscritti, raga Vediamo se c'è qualche altra cosa Timmy Ropswing Proviamo un Timmy Ropswing Dammit Ok Eh, sì Ecjack Ecjack Z Eh, sì Eh, sì Devi mollarti meglio, zio No Madonna che male che ci siamo fatti Eh, non è Non si Fa così con i propri figli In other actions Shift Eh Shift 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 Siamo rimasti bloccati con un piede Oh, ok Oh, è bello Oh, ci siamo riusciti, raga Un po' complicato, ma ci siamo riusciti Riesce ad aprirsi tutto Sì Ok Siamo attaccati Aia Che potenza di braccia che c'ha quest'uomo, signori miei Che potenza di braccia Di poco, di poco, di poco Dobbiamo rifarlo Dobbiamo rifarlo Allora, se non sbaglio Devo fare shift Shift Non dovevi dargli con le ginocchia Raga, altrimenti Ci sono andato vicinissimo Quindi, signori miei Ci devo riuscire Qua ci starebbe La cosa veloce Molla di piano Ok, bravo Così Così Bravo, bravo Attaccati Grande zio Di testa Bello il tuffo Va bene, va bene Ci siamo Mamma mia Come siamo piegati male Mamma mia Mi stanno No, no Non ci credo che rimaniamo Ah, ecco Ho detto Se rimanevamo bloccati così Ridevo male No, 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 no Ok, ok, ok Bello il tuffetto Cadiamo giusti Ce l'abbiamo fatta, raga Thanks for playing Thank you Thank you to my friends For this victory Thank you Thank you Panama Allora Cosa possiamo fare Come ultimo livello, raga Rob swing Heart pull dodge 2 Heart pull dodge Lo facciamo col tizio e col figlio Ecco Portiamo il figlio Che cazzarola è sta cosa, raga Aia Siamo Siamo già morti praticamente Neanche il tempo di No, no, no Questo non è un livello Che possiamo fare noi, raga Se qualcuno riesce a superare questo livello Mi mandi l'immagine con La scritta victory Perché non è cosa Che possiamo fare noi Dai Chiudiamo con un Suicide jump Suicide jump Jumper E con chi lo facciamo Ma facciamolo con lui Non so che cosa vuole significare Un suicide jump Aia, aia Facciata terribile Ok Piliamo anche il tizio Forse dovevamo andare Non ci si infila così a casa le persone Amico mio Riesci a ritirarti Giù dal balcone Riesci con un colpo di culo No No Con un colpo di Di fortuna Di fortuna Ripartiamo Bello Bello Lanciati Lanciati Allargati Ok Stiamo volando male Non abbiamo più la testa Ma qual è lo scopo di questo livello Raga Abbiamo perso No è bellissimo Lo devo rifare No è bellissimo Mi piace troppo il tizio Allargati Allargati Ok No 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 Siamo tornati a casa del vicino Ma perché devi infilarti a casa del vicino Spingilo fuori Spingilo fuori Vicino cattivo Spingilo fuori Con due addominali potenti Spingilo Spingilo fuori Ti ho detto Spingilo Riusciamo a spingerlo fuori Ok Ora lo spingo fuori Spingilo fuori Spingilo fuori Ok calma Metti le manine un po' più indietro Eravamo riusciti a mettere le mani bene Eravamo riusciti a mettere le mani bene Mannaggia Ok Adesso lo spingiamo raga Spingilo fuori Spingilo fuori Spingilo Questo video Che cosa è diventato No Che cosa stiamo a fare Che cosa stiamo Devi spingere Spingilo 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 Dai ma che Questo è proprio attaccato alla vita Spingilo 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 Astag spingilo Va bene Basta così Facciamo un ultimo livello raga Non mi è riuscito di spingere fuori il tizio Va bene Facciamo un ultimo livello Perché so che me lo state chiedendo in questo momento Fai un ultimo livello maullo Ma certo ve lo faccio sicuramente un ultimo livello Facciamo un Arp or Run 96,27 L'Arp or Run se non sbaglio È quello in cui dobbiamo accelerare come dei pazzi Ed evitare di essere presi dalle frecce Ecco così Abbiamo perso un figlio Abbiamo perso Madonna mia la cattività di questo gioco Restart Allora ma io più veloce di così come devo fanno Allora vai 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 No Ha passato il nostro figlio e noi siamo rimasti No allora raga L'ultimo tentativo L'ultimo tentativo raga Concentrati Concentrati Andiamo più indietro possibile Pichiamo tanta velocità Dai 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 abbiamo perso il nostro figlio ma non ha importanza Non ha importanza Non ha importanza Prendi ancora velocità No Abbiamo raggiunto la zona rossa Mannaggia Va bene ragazzoli Niente questa volta Chiudiamo questo video di Happy Wheels Senza nessuna vittoria La chiudiamo così con il nostro corpo Che piano piano viene risicchiato Non è bellissimo Quindi torniamo nel menu Detto questo ragazzoli Vi ringrazio per aver partecipato a questo video Per aver partecipato Per aver visto questo video Vi ringrazio per i like Per i commenti Per tutto quanto Se volete altri video di Happy Wheels Scrivetelo sotto nei commenti Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per qualche nuova situazione Detto questo Bella raga Ciao Ciao!